In 3 minuti il TG del quotidiano La Nazione Siciliana. Cuffaro, Lombardo e De Luca ancora incerti. Le elezioni europee rappresentano da sempre un ostacolo per le forze politiche con forte radicamento in un solo territorio. La DC di Totò Cuffaro, l'MPA di Raffaele Lombardo e Sud Chiama Nord di Cateno De Luca vivono tutte lo stesso problema. Sono fortemente radicate in Sicilia, ma al di fuori di essa non hanno presenze significative e alle europee lo sbarramento è fissato al 4% a livello nazionale. I tempi continuano a stringere e il 20 aprile i simboli vanno presentati al Viminale. Vescovi siciliani, dubbi sull'autonomia differenziata. Con una nota della Conferenza Episcopale Siciliana, i vescovi di Sicilia hanno preso posizione sul progetto dell'autonomia differenziata e hanno espresso tutti i loro dubbi. La gran parte delle osservazioni dei vescovi siciliani appaiono condivisibili e le segnaliamo ai politici di entrambi gli schieramenti ed in particolare al presidente della regione Renato Schifani, particolarmente sensibile ai richiami del mondo cattolico. Siracusa entra nell'autorità portuale. Il Senato ha approvato ieri con un voto sostanzialmente unanime l'emendamento che inserisce Siracusa all'interno dell'autorità del sistema portuale della Sicilia orientale. Questo è il testo dell'emendamento. Al fine di razionalizzare le attività, la logistica e gli investimenti nelle strutture portuali serventi gli stabilimenti del settore della raffinazione ricadenti all'interno del polo petrolchimico siracusano e riconosciuti di interesse strategico nazionale, dopo la parola Porti di Augusta sono aggiunte le seguenti: Siracusa, Rada di Santa Panagia e Rada del Porto Grande. Il sindaco di Palermo Roberto Lagalla spiato. Anche il sindaco di Palermo Roberto Lagalla figura tra i personaggi spiati durante gli accessi abusivi alla banca dati della Direzione Nazionale Antimafia. Si tratta di 800 accessi tra il 2019 e il 2023, probabilmente uno degli episodi più gravi accaduti nel nostro paese. Spiati politici, imprenditori e personaggi dello spettacolo. Caregiver, la regione approva la legge. L'ARSA ha approvato ieri la norma riguardante i caregiver familiari, ossia dei familiari che si occupano del sostegno alle persone non autosufficienti. Con la definizione di caregiver si intende il familiare, il convivente o anche la persona amica che in modo stabile e continuativo si prende cura di una persona cara non autosufficiente. La Regione riconoscerà la piena titolarità dei caregiver familiari come figure da inserire nei patti di cura che le persone non autosufficienti stipulano con le ASP. Teatro Greco stop, i concerti all'Ara di Ierone. Un teatro all'aperto nel piazzale antistante l'Ara di Ierone II nell'area archeologica della Neapolis di Siracusa per ospitare il calendario di musica leggera della prossima stagione estiva. Lo prevede il progetto voluto dall'assessorato dei beni culturali. La scelta di utilizzare questo spazio nasce per tutelare il teatro greco antico e preservare il paesaggio archeologico. Un'area di circa 7.000 m2, un palco di 200 m2, 5 settori dedicati alle tribune e 7 per le platee, per una capienza complessiva di 4.000 posti a sedere. Oggi è tutto. Per l'informazione del quotidiano La Nazione Siciliana trovate gli articoli completi su www.lanazionesiciliana.eu.